Ad Atri, dopo la decisione di ospitare l'istituto Zoli che si è scisso dal liceo Illuminati all'interno dell'antico palazzo Cardinal Cicada, sono state diverse le polemiche portate avanti dall'opposizione comunale, che avevano polemizzato riguardo alla situazione delle scuole nel comune atriano e in particolare su Palazzo Cicada, sprovvisto a loro giudizio del certificato di sicurezza. Immediata la replica del sindaco per Giorgio Ferretti, che ha presentato certificati di cui, secondo l'opposizione, il comune era sprovvisto. In realtà è una competenza che non è mia, ma della provincia di Teramo, perché le scuole superiori, come è noto, sono gestite dalle amministrazioni provinciali. Tuttavia, come primo cittadino, ho sentito il dovere urgente di chiarire quello che quelle che sono le condizioni di quella struttura, di sicuramente condizioni assai migliori di quelle che sono forse tutte le altre scuole superiori della provincia di Teramo. 2 anni fa l'amministrazione provinciale, a seguito dell'aumento delle iscrizioni, decise di delocalizzare 5 classi all'interno della ASL, una struttura sicuramente meno a norma di questa, che io dalla documentazione che vedo ritengo rispettare quelle che sono le norme per le scuole, tranne chiaramente l'antisismica, ma ripeto, nessuna scuola della provincia di Teramo è antisismica. Oggi a fronte di una struttura così spettacolare che rivitalizzerà un quartiere all'interno del centro storico di Atri, voluta da tutti, con grande entusiasmo da parte delle famiglie e dei docenti, che ringrazio perché ho sentito la forte vicinanza, si vengono a dire queste cose, peraltro non vere, perché ho tutte le certificazioni sul tavolo, dall'agibilità al CPI e a tutta la documentazione necessaria.